Non so se tra rocce il tuo pallido viso mapparve o sorriso di lontananze ignote, fosti la china e burne a fronte fuggente o giovine suora della gioconda, o delle primavere spente per i tuoi mitici pallori, o regina, o regina adolescente, ma per il tuo ignoto poema di volontà e di dolore, musica fanciulla esangue, segnato di linea di sangue nel cerchio delle labbra sinuose, regina della melodia, ma per il vergine capo reclino, io, poeta notturno, vegliai le stelle vivide nei pelaghi del cielo, io per il tuo dolce mistero, io per il tuo divenire taciturno. Non so se la fiamma pallida fu dei capelli il vivente segno del suo pallore, non so se fu un dolce vapore, dolce sul mio dolore, sorriso di un volto notturno. Guardo le bianche rocce, le mute fonti dei venti e l'immobilità dei firmamenti, i gonfi rivi che vanno piangenti e l'ombre del lavoro umano curve là sui poggi argenti e ancora per te nei cieli lontane, chiare, ombre, correnti e ancora ti chiamo, ti chiamo, Chimea.